Che la luce di Sirio disperta le tenebre! Il mio potere! Il mio potere! Sì, no! Sì, è pesato. Parece che stai a punto di perdere. Sì! Sì, è successo. Sì, è successo. Grazie a tutti. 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 See you next time. Grazie a tutti. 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 a tutti. Grazie a tutti. Grazie a tutti. a tutti. a tutti. Grazie a tutti. Grazie a tutti. Grazie a tutti. Grazie a tutti. a tutti. Grazie a tutti. a tutti. a tutti.